Avanzare, quando voglio avanzare l'ultimo rango avanza voi state fermi, avanzare senza sparare Avanzare, ultimo rango, fermi, avanzare, ultimo rango, uno alla borsa Avanzare, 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 fagli avanzare fino a arrivare in linea, avanzare Stiamo simulando di sparare, avanzare, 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 allineati sempre Arma sulla forza, mi riscate, sempre State allineati ragazzi, siete troppo di allineati, tenete la distanza, puntiando Allineati, puntare Focco, avanzare, avanzare, caricare, innescare, puntare, fuoco, avanzare Arrestare, primo rango va dietro Innescare, ultimo colpo, voi potete anche tornare E noi vi copriamo, andate Facciamo una, perfetto Funtare Fuoco Arrestare Primo rango Primo rango va dietro Bravissimo Carico eh Innescare Innescare Fai finta Fai finta Fai finta Fai finta Buttare Innescare Fuoco Arretrare Fai finta Fai finta Fai finta Fai finta Fai finta